Musica Siamo qui con i marinelli Football Ladies Calcio City Che paese? Mercamo! Ma io l'abbiamo chiesto in casa Portà, portà, portà Ce l'abbiamo fatta Ok Non si chiede più niente Partiamo perché quella si sta perdendo eh Nel video di prima ha avuto cedimenti In questo proprio mi sa che parte Partiamo, partiamo ragazze Tutti assieme, dai Ma le caccia per me Non riesco a trovare un cammino Per guardarmi dentro Non lo so Ora voglio però Non ci vado allora con me Tutto questo tormento Che mi brucia dentro Così Che cosa? No! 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 non va, perché non riesco a dormire col pico, a condolarmi nel letto, vivo per tutte le pare, nella mia fantasia, e ogni notte un dolore, che col sole va via, ce lo so, è la mia vita, e questa mia vita va avanti così, perché no, vivo in vacanza da una vita, perché no, la radice, la nostra vita, perché, la natura e non sai perché, e perché no, acqua di bosque che si bebe, perché no, cuore che caccia di calore, perché no, no, vivo in vento, perché no, no, bebe così, perché no, no, vivo in vento, perché no, vivo in vacanza da una vita, perché no, prova di sede, una salita, perché, un oratore non sai perché, che si bebe, perché no, vivo in vacanza da una vita, perché no, vivo in vacanza da una vita, Iscriviti al nostro canale Grandissima ragazza, grandissima, un saluto a tutti, che fai? Non cazzo la foto, certo! Bevo bevo e sono felice, anche se poi buoni tu! Bevo bevo! Bevo bevo bevo! Bevo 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 e sono felice, anche se poi buoni tu! Sandrino! Ragazzi, sì, lo basta! Partiamo dal basso un attimo per i saluti, per i Barinelli Football Ladies! Grazie a tutti!